Parliamo di transizione energetica. Siamo a Udine, alla sede del CAFC Acque del Friuli, dove si è svolto il convegno dedicato all'energia e all'economia circolare nel servizio idrico integrato. Uno sguardo ai gesti, ai progetti del presente per pensare al nostro futuro. Cosa ci attende? Ne andiamo a parlare, un approfondimento con i protagonisti. Ma oggi direi che è una giornata molto importante. Abbiamo affrontato due tematiche per noi basilari, quello dell'efficientamento energetico e quindi la collaborazione con un attore nazionale come il GSE, che si è aperto alle regioni, alle periferie, quindi un'azione molto importante di presentazione anche di progetti, di best practice da parte di CAF che permettono anche il conseguimento dei certificati bianchi. Il secondo tema, che direi molto importante, è quello del riutilizzo delle acque reflue opportunamente depurate in due grandi ambiti, che sono quello industriale e quello del mondo dell'agricoltura. Tutti noi ormai siamo consci della grande pressione che ci sono sui bacini idrici, quindi dobbiamo porre in essere delle azioni che diminuiscono e proteggono, diciamo, l'emungimento dell'acqua di falda, e l'utilizzo delle acque reflue può essere, come dire, una soluzione. Quindi messaggi molto chiari, siamo pronti e le progettualità già da questo autunno saranno presentate alla cabina di regia nazionale. Certo, allora in questo momento è davanti agli occhi di tutti, abbiamo un'Italia divisa in due parti ben precise. Al nord, dove le precipitazioni sono addirittura abbondanti, dove la precipitazione nevosa ci può garantire anche un'estate relativamente tranquilla, mentre purtroppo abbiamo il centro-sud Italia che è assolutamente deficitario. Ha dovuto entrare in una situazione, l'osservatorio ha dovuto entrare in una situazione di arancione. Che cos'è l'arancione? È una preallerta, vuol dire che c'è crisi idrica anche per il Lazio, e questo insomma preoccupa ancora di più. Le acque reflue sono il risultato della depurazione delle acque ed escono per l'appunto dai depuratori. E oggi abbiamo affrontato un tema che è molto importante, quello del riutilizzo, perché al posto di scaricarle direttamente nei corpi idrici o direttamente a mare, queste possono essere valorizzate e riutilizzate in ambito industriale o agronomico tramite ulteriori trattamenti specifici che ne consentano poi la conformità. Abbiamo qualche progetto, alcuni concept, e stiamo lavorando alacremente sugli impianti di depurazione di Lignano Sabbiadoro, di Udine e di San Giorgio di Nogaro. Questo perché hanno delle infrastrutture già predisposte e propedeutiche a quella che può essere l'utilizzo e anzi il riutilizzo delle acque. Noi abbiamo rilevato che ci sono due grandi filoni di potenziale criticità. Il primo è legato alla parte degli approvvigionamenti idrici e quindi abbiamo cercato di dare una risposta a questo realizzando il cosiddetto master plan, che è un insieme di collegamenti tra i sistemi acquedottistici che permetteranno di collegare, di rialimentare, controalimentare degli impianti di acquedotto che dovessero rimanere all'asciutto utilizzando gli impianti adiacenti vicini. E questo era il primo grosso problema, che i cambiamenti climatici possono determinare indisponibilità di alcune delle fonti da cui i 7 acquedotti del Friuli Venezia Giulia prendono l'acqua. La seconda attenzione che abbiamo rivolto al tema, una rete di distribuzione dell'acqua, riducendone le perdite, ma anche adottando tutta una serie di strumenti di previsione della rottura, di programmazione degli interventi di riparazione e di modellazione dinamica degli impianti. I certificati bianchi sono dei titoli di efficienza energetica che premiano quindi il risparmio di energia primaria nell'effettuare interventi di efficienza energetica in tutti i comparti e quindi anche nel servizio idrico integrato. I servizi di maggiore interesse riguardano ovviamente tutto quello che sono le progettualità legate alla transizione. Per fare questo il GSE, oltre ovviamente a gestire i meccanismi di sostegno, quindi a dare incentivi ad interventi che vanno verso la transizione, ha voluto dare una mano attraverso proprio la funzione promozione e assistenza alle imprese e quindi un canale dedicato a cui rivolgersi proprio per chiedere tutte quelle che possono essere le opportunità e quindi i benefici che deriverebbero dall'accedere ai meccanismi
meccanismi di incentivazione gestiti dal GSE. Oggi si è fatto un passo importante perché oggi si sono completati 2 progetti della transizione, dialogando con un organo dello Stato, una società dello Stato che è il GSE, e si è dimostrato come in poco tempo si possono fare i progetti, si possono efficientare e si possono ottenere dei benefici che lo Stato mette a disposizione, e questo è un ottimo segnale. Non tante singole posizioni che poi comportano esattamente il blocco, ma uno che valga per tutti, perché adesso noi abbiamo dato un messaggio importantissimo, che stiamo già lavorando su un altro progetto e lavoreremo ancora su tanti altri progetti. Allora, nella centrale di Javons la CAFC ha intenzione di apportare un revamping energetico che porterà principalmente a un miglioramento del servizio per gli utenti e a una riduzione dei consumi complessivi della centrale stessa, portando in primis a una riduzione dei consumi, danno una spinta per un futuro migliore con un ambiente più sostenibile e con consumi minori per fornire la stessa qualità del servizio, la stessa quantità d'acqua agli utenti finali. Sì, infatti in corso un intervento presso il depuratore di San Giorgio di Nogaro per ammodernare l'impianto di areazione e grazie a questo intervento si potranno ottenere dei certificati bianchi e quindi, oltre al risparmio energetico in sé, avere degli impianti più efficienti nel depurare il refluo in ingresso. Stiamo lavorando su parecchie opere che riguardano chiaramente il settore irriguo, ma anche la difesa del territorio e quindi anche l'aiuto che può essere dato al sistema irriguo per l'uso dell'acqua potabile. Dall'altra parte invece stiamo collaborando ad esempio sull'utilizzo dell'acqua che una nostra opera dovrebbe portare in momenti di grande siccità e di grande difficoltà. Non ultimo è l'argomento di oggi, che sembra un argomento molto lontano, ma di fatto ci stiamo già ragionando da parecchio tempo, che è quello dell'utilizzo delle acque reflue in agricoltura. E per continuare a tenervi aggiornati e a seguire le tappe che ci porteranno verso il futuro sul tema transizione energetica e acqua, potete seguire i prossimi appuntamenti anche sul sito cafcspa.com.